Herman Hesse, Pellegrinaggio d'autunno. È strano vagare nella nebbia, isolata, è ogni pietra, ogni cespuglio. Non c'è albero che l'altro veda, tutti sono soli. Pieno di amici era il mio mondo, quando chiara era la vita mia. Adesso che calata è la nebbia, non ne vedo più nemmeno uno. Certamente non può esser saggio chi non conosce le tenebre, che ineluttabili e lievi da a tutto lo separano. È strano vagare nella nebbia. La vita è solitudine, non c'è uomo che l'altro conosca. Tutti sono soli.